Ieri sera, 2 settembre, Max Pezzali ha infuocato a colpi di ritmi anni 90 il circo massimo Erano 56.000 i fan che si sono riuniti sotto al palco per cantare alcuni dei brani più famosi degli 883 ed i Max da sei un mito hanno ucciso l'uomo ragno, da una canzone d'amore fino a nord-sud-ovest-est E tra i presenti c'erano anche moltissimi vip che hanno immortalato sui social alcuni momenti del grande show romano Tra questi Hilary Blasi che insieme alla figlia Chanel, e al suo fidanzato Christian Babalus, ha saltato e cantato a squarciagoni E proprio dalle storie di Blasi vediamo che anche il suo caro amico, ed ex inviato dell'isola dei famosi, Alvin era presente I due si sono abbracciati e hanno intonato la regola dell'amico Non poteva mancare poi Alessia Marcuzzi che si trovava insieme ad alcuni amici e proprio tra le storie della presentatrice troviamo un super selfie di Marcuzzi con Max e tra i volti compare anche quello di Francesca Fagnani, Michela Andreozzi, Deborah Pellamatti, la moglie di Max Deborah oggi ha ricondiviso moltissimi contenuti pubblicati da chi era presente al super concerto come, ad esempio, anche Giada Deblank e Soleil Stasi Document.Write, fascina triste, il tuo browser non può riprodurre il video Devi disattivare Hubblock per riprodurre il video Play replay, play replay, pausa, disattiva audio, disattiva audio, disattiva audio, attiva audio, indietro di 10 secondi, avanti di 10 secondi, spot, attiva schermo intero, disattiva schermo intero, skip, il video non può essere riprodotto, riprova più tardi Attendi solo un istante, dopo che avrai attivato javascript Forse potrebbe interessarti, dopo che avrai attivato javascript Deve attivare javascript per riprodurre il video Window.Sottolineatura Document.Rai, vaccino triste, quindi.Sottolineatura Document.Rai, vaccino triste, quindi.Sottolineatura